Ho anche qui, io ho fatto un po' di mani Ehi, buona vera! Sono un po' di sottotitoli che mi diceva Ehi, in trasferenza, sono un po' di città Ehi, in trasferenza, sono un po' di città Ehi, posso mettere sulla macchina? No, eh, le do sempre, queste cose Io ci arrivo, sono un po' di città E mi fa andare a scoprire E mi fa andare a scoprire Così adesso sono stato venuto a mano No? Non vuol dire cosa vuol venire qua? Ma il quadro? Ma io... Ma io ho detto a fare un sacco di parteggio